Mamma, sono io, Denise. Dimmi che non è come tuo numero, ti prego. Cos'è questo? Un orribile scherzo crudele? Chiamo la polizia. Mamma, te lo giuro, sono io. Ti prego, ascoltami, altrimenti stavolta mi ammazzano. Ho bisogno del tuo aiuto. La mia Denise è stata rapita 10 anni fa. È morta. Non so chi sei. Ma non contattarmi mai più. Mamma, sono io. Mi sono appena svegliato in uno scantunato. Ho le caviglie incatenate al muro. Ho bisogno di aiuto. Per favore, smettila. Non posso sopportare anche questo. Ho bisogno di aiuto. Devi credere in me. L'ultima cosa che mi ha detto prima di uscire, la mattina in cui sono stata rapita, di essere una brava sorella maggiore e far fare colazione a Ueda. Santo cielo. Non l'ho mai raccontato a nessuno. Come fai a saperlo? Mamma, sono io. Ti prego, non ho molto tempo. Denise, piccola Denise. Dove sei? Cosa è successo? Mi hanno rinchiuso in una soffitta. Mi hanno rinchiuso in una soffitta. Mi hanno torturato. Ogni giorno, per anni. Ho provato a fuggire, un ultimo tentativo. L'ultima cosa che ricordo è che venivo spinta giù per le scale. Sono svenuta. E mi sono svegliato in questo stato. Cavolo. Dove sei? Quale scantinato? Non so dove me. Lui era ubriaco e ha lasciato cadere il cellulare proprio vicino a me. Era la mia occasione. Il tuo numero era l'unico che sapesse a memoria. Ti prego, chiama la polizia. Io l'ho appena fatto. Perché non risponde alla chiamata? Voglio sentire la tua voce. Ci sto provando, non funziona. A malapena riesco a mandare messaggi. Vuoi liberarti dalle catene? Non lo so. Mi sento debole, mi fa male tutto. C'è una chiave da qualche parte? Ho cercato. Niente. C'è qualcosa che puoi afferrare? Qualcosa per rompere le catene? Ho trovato un martello, ma non ce la fa a romperle. Cavolo! Aspetta, penso di poter strappare le catene dal muro. La parete non sembra molto solida. Provaci. Tiro, Denise! Non importa se fa rumore. Denise! Che succede? Sono riuscita a staccare le catene dal muro. Sono ancora legata alle caviglie, ma posso camminare. Brava la mia piccola. Il metallo mi sta scavando la pelle. Non ci pensare adesso. Trova una finestra, dimmi cosa vedi. Ci sono montagne? Oppure alberi? Sembra essere la cantina del casolare dove mi nascondevano. Ci sono altre catene qua giù, e attrezzi. E tanto sangue. Che incubo. Denise, che ti è successo? Molte cose sono successe. Non sembra più io. Il mio viso è rovinato per sempre. Lui mi ha tagliata, ancora e ancora. Oddio. Questa è solo colpa mia. Non avrei mai dovuto lasciare sole te e Rita quel giorno. Neanche per fare un salto al supermercato. Non è colpa tua. È colpa loro. Non voglio che ti senti responsabile. Sono 10 anni che mi sento responsabile. Ma adesso non c'è tempo per i rimorsi. Devi provare a fuggire. Trova un modo, Denise.
fai qualunque cosa per sopravvivere. Se provano a fermarti tu devi fermare loro. Oddio, non potrei mai. Mamma, non so che fare. Trovali. Esci da quello scantinato. Deve esserci una porta da qualche parte. Ok, va bene. Vedi le porte. Maledizione. È chiusa. Non si apre. Serve qualcosa per sfondarla. E spinge. Sento qualcosa. Cosa? Cosa senti? Qualcuno è appena entrato nella porta al piano di sopra. Forse qualcuno che può aiutarti. No. Vi conosco i pezzi. Lo sentite arrivare per 10 anni. Chiedi aiuto. Non posso. E lui. Sento la sua voce. Chi è lui? Come si chiama? Come posso trovarlo? Io con qualcun altro. Si sentono delle urla. Urla? C'è una ragazza che guida. Dalla voce sembra giovane. Lei è arrabbiato. Lei urla contro. Cosa sta dicendo? La sta insultando. Merda! Sta arrivando. Non fatti vedere vicino alla porta. Prova a prenderla di sorpresa. No, è troppo rischioso. Forse c'è una porta che dà sul retro. Come quella a casa nostra. Ah, sì. Cerco di sorprenderla alle spalle. Denise? Denise, ci sei? Hai trovato una porta. Ero aperta. Se ne fuori. Non sono uscita per anni. Brava. Ora torna dentro e uccidila. Io non posso. Sono nascosta nei cespugli. Cosa? Perché? È causa di lei. Lei? Chi è lei? Sua madre. È pazza. Per anni mi ha venuto morta. Dove si trova lei? In castello. Pensa che abbia sentito opporsi la porta. Affrontala. Dilli in faccia che razza di mostro è. Tanto ti troverà comunque. E ancora matarlo. Ti servirà. Mi ha sempre fatto paura. Non mi ha mai aiutato. Era quasi peggio del figlio. Penso che fosse gelosa. Devo farla. È l'unico modo. Cosa vuoi fare? Cosa sta facendo lei? Denise! 4 minuti dopo. Mamma l'ha uccisa. Oh mio Dio. Guarda al cielo. Che un martello. Non ci è voluto molto. Non ha nemmeno urlato. E uno di loro è andato. Devo uccidere anche lui. È l'unico modo per essere davvero libero per sempre. Torna dentro. Denise. Denise, ti prego, dimmi che sta succedendo. Sono tornata dentro dalla porta principale. E adesso sono in un ripostiglio, sto cercando di ripulirmi da sangue. Hai ancora il martello? No. Si è vuoto. L'ha colpito davvero forte. Cavolo. 5 minuti dopo.
Denise, ci sei? E ho trovato un coltello in cucina. E ho trovato la porta della cantina. Ho seguito il suono delle urla della ragazza. E tanta paura. Ma so che devo farlo. Sì, come detto prima, poi sarò libera. La polizia saprà arrivare? Non appena riescono a localizzare il numero. Denise, se ne è riuscita a scendere senza che lui mi vedesse. Mi sono nascosta nell'angolo in fondo. Dietro alcune scatole. Lui in una stanza sul retro. Ma non riesco a vedere né lui né la ragazza. Devo aspettare che esca di nuovo dall'edificio. Che coraggio che hai. Sei sempre stata quella coraggiosa in famiglia. Ti sei sempre presa cura di Rita. Lei ti ha sempre ammirato. Rita era il mio angeletto. Avrei fatto qualunque cosa per lei. Sapevi quanto le volevi bene. Non volevo deluderti. Denise, così mi spezzi il cuore. Amavo anche te. Sto uscendo dalla stanza. La sto trascinando per il capello. I giovani. Circa 12 anni. La stessa età che avevi tu quando... Anzi, la stessa età che avevi tu quando ti hanno portato via da me. Quell'uomo è una bestia schifosa. Merita di morire. Lei sembra così terrorizzata e confusa. Proprio come mi sono sentita io allora. Qual è il tuo piano? Devo aspettare il momento giusto. Lui è grosso, ma si muove velocemente nonostante la stazza. Se lo prendo di sorpresa potrei farcela. La polizia arriva presto per aiutarti. E tutto sarà finito. La sto sdraiando su un tavolo. Le incateno il polso. Si è accorto che ti sei liberata? Hai fatto qualche segno di cercarti in giro? No, è troppo preso dalla nuova ragazza. Non si è ancora accorta che sono scappata. Per fortuna. Ha una sega elettrica. Il rumore del motore è assordante. Ti prego, stai attenta. Ne passate tanti. Non ne hai idea. Il suono di questa sera la sogno la notte. Lui sta per tagliarle le dita. Lo so. Come lo sai? Anch'io ne ho posso dire. All'inizio, appena arrivata, il dito medio della mano destra e il mignolo dell'altra. Adesso non hanno un bel aspetto. Ci hanno messo molto tempo per guarire. È un animale. Ti ha deturpata. Mi dispiace. Non mi importa di cosa ti ha fatto. Voglio solo che il bastardo muoia. Voglio che sia lontano dalla nostra famiglia. Che sta facendo ora? Mi dà le spalle adesso. Penso che sia quasi giunto il momento. Oddio, non ce la faccio. Questa è la povera ragazza. Smetti di preoccuparti per lei e concentrati su di lui. Non dire così. E se fosse Rita al posto suo? Non dirlo neanche per scherzo, Denise. Non sopporto neanche il pensiero. Le sto bloccando la mano. Lei sta urlando. Devo farlo ora. Stai attenta. 8 minuti dopo. Proprio quando stavo per balzargli addosso,
è tornato al piano di sopra. Sta chiamando la madre. Di sicuro non vuole che si perda lo spettacolo del primo taglio. È nascosto il cadavere della madre? No. L'ho lasciata sul prato. Comunque, non sembra più un corpo umano. Bene. Sarà furiosa quando lo troverà. Se lo merita. Ho trovato una piccola sega circolare. Sono riuscito a tagliare le catene che aveva alle caviglie. Almeno così ho una speranza di farcela. Denise, che vuoi fare? Devo essere pronta a lottare. Capirà che ho ucciso io sua madre. Non c'è nessun altro nei paraggi. Vai fuori e vai incontro. Così non ti fa sorprendere. Devo restare qui per aiutare la ragazza. Non posso lasciarla sola. Sei così forte, Denise. Non sei come me. Sei una persona migliore di me. Non dire così. È vero. A volte nella vita bisogna prendere delle decisioni difficili. Ma tu fai sempre la cosa giusta. Denise? 4 minuti dopo. Denise? Cosa sta succedendo ora? La ragazza si chiama Leila. Ha 12 anni. È stata rapita anche lei, ovviamente. Non riesco a liberarla dalle catene. Sono più grosse di quelle che avevo io. Denise, devi sbrigarti a uscire. Ovviamente scoprirò il cadavere della madre. No! Mi sta implorando di aiutarla. Soffre di asma. Non riesce a respirare. Cavoli, Denise. Oh no. Ha trovato il cadavere. È fuori in cortile. Sta guidando il mio nome. Non so dove ti trovi. Per quanto ne sa lui, potesse essere scappato nel bosco. Ha lasciato delle tracce di sangue. Non potevo evitarlo. E ho lasciato il mortale rotto sotto il portico. Ero in stato di shock. Adesso non importa. Ora è l'occasione. Hai ancora il coltello? E ho preso la sega elettrica. È meglio del coltello. Fai attenzione. Denise! 10 minuti dopo. Cosa è successo? Ci sei? Denise? Denise! L'ha uccisa. Denise, sono passati 10 minuti. Non potrei sulle spine così. E ho provato a salvarla. Ho provato ad assalirla con la sera quando ero vicina. Ma lui era più forte ed è riuscito a schivarla. La sera ha ruotato in aria e ha serrato il petto della ragazza in due. Oddio mamma, lo sguardo che aveva le proprie orecchie. L'hai uccisa? Non ci sono riuscita. Dannazione. Mi dispiace. Ci ho provato. E dove sei ora? Sono riuscita a divincolarmi dalla sorpresa. C'era sangue dappertutto. Sono corsa fuori, in mezzo al bosco. Ora mi sta seguendo. È ubriaco, ma sono sicura che non si arrenderà finché non mi avrà trovata. Resta nascosta. Aspetta un'altra occasione per averla meglio. Non so se ce la faccio. Non ho più neanche un'arma. Che fine ha fatto il coltello? È successo tutto così in fretta. Non ne ho fatto in tempo a riprenderlo. Volevo solo scappare da lì. Maledizione. Perché non arriva la polizia? Hanno localizzato il numero? Sì. Stanno arrivando. Digli che mi trovo vicino a una strada principale. Non riesco a vedere altro. Vedi i cartelli stradali?
Tattletome Street. Sta venendo all'angolo della strada. L'ho appena detto alla polizia. Sanno dov'è. Per favore, devi sbrigarsi. Sono così stanca. Non ce la faccio più a stare in piedi. Stiamo correndo. Oddio. Le sento. Sta urlando il mio nome. Quanto è vicino? Vicino! Stavolta mi ammazza. Mi sono liberata. Ho preso il suo telefono. Ha ucciso sua madre. Anche la ragazza è rimasta uccisa nella colluttazione. Mamma, sbrigatevi! Sono sui uccelli della strada. Mamma, dove sei? Mezz'ora dopo. Denise, ci sei? 5 minuti dopo. Mamma, dove va la polizia? Cosa è successo? Ti stanno ancora cercando. L'hai uccisa? È morta? Ti prego, dimmi che è morta. Sarebbe la soluzione a tutto. No, era troppo forte. Dannazione. Era la tua occasione, Denise. Ci ho provato. Aspetta. Quindi hai catturato di nuovo? Allora perché mi stai ancora scrivendo? E qui, di fronte a me? Che cosa? Non capisco. Ha detto che mi dà una scelta. Che scelta? Non lo so. Ma ha detto che prima tu devi dirmi la verità. E questo che significa? Cosa accadde veramente il giorno che Furio Peter dice che tu lo sai? Che significa, mamma? Qual è questa verità? È un bugiardo. Non credere a una parola. Tutto ciò che dice sono menzogne. Mamma, insisto che devo dirmela. Dimmi cosa, mamma? Non ascoltarlo. Essere un pazzo. Mamma, io anche sicura che tu non abbia davvero chiamato la polizia. Mamma, è vero? Perché non mi rispondi? Ha detto che se non me lo dici, verrò a prendersi Rita. Digli di lasciare in pace Rita. Faceva parte del nostro accordo. Chi accordo? L'ha promesso. Di cosa stai parlando? Cosa ti ha promesso? Te l'ho detto. A volte bisogna prendere decisioni difficili. Quali decisioni? Di cosa stai parlando? Quel giorno, quando sono andato al supermercato, c'era un uomo nascosto nella mia auto. Mi puntò una pistola alla testa. Cosa? Volevo uccidermi. Ero terrorizzata. Era grosso e violento. No, era grosso e violento. E lui voleva una delle mie figlie. Oh cavolo. Visto che ti acconsentiva a dargli una delle mie figlie, mi avrebbe lasciata andare e la tua bambina sarebbe stata salva. Denise? Guida, era troppo vulnerabile. Hai lasciato che mi rapesse? Sei stata tu a scegliere che fossi io. Non è stata una scelta facile. Mi dispiace, però Rita è sempre stata la tua preferita. Non avrei mai voluto che succedesse. Mi disse che se avessi provato a cercarti, lui sarebbe tornato per uccidere Rita. Oppure avrebbe ucciso me. E allora mi sarebbe presa quella di Rita. Non l'aveva scelta. E ne prendi l'idea di quello che è passato negli ultimi 10 anni? Sai a quale vita mi ha condannato? Sono disperato per quello che ti ho fatto. Io non pensavo che sarebbe tenuta così a lungo. Pensavo che avrebbe messo fine alle tue sofferenze. O almeno lo speravo. Cavolo, mamma! Ecco perché volevi che li affrontassi. Ecco perché è seduto a lungo, perché li uccidessi. Se non li avessi uccisi, ci sarebbe sempre stata la possibilità che tornassero per Rita. Ma se li avessi uccisi,
saremmo stati di nuovo una famiglia. Non capisci? Si sarebbe risolto tutto. La polizia avrebbe potuto aiutarmi. Non potevo rischiare. Tu, ascoltami, anche io ti sono stata male. Questi 10 anni non sono stati una passeggiata neanche per me. Mezz'ora dopo, Denise, ci sei? Adesso mi ha dato una scelta. Che scelta? Mi lascerà vivere e lascerà in pace anche Rita, in cambio di te. Cosa? Cosa stai dicendo? Stai dicendo che la scelta è tra me e te. Adesso sono cresciuto troppo per lui. Non ha più bisogno di me. Dice che in modo suo mi ama e farà questo per me. Denise, che significa il cambio di me? Che ucciderò me o proprio te? Denise, non puoi lasciare che mi uccida. Ti supplico. Denise, cosa farebbe Rita senza di me? Ah, me? Mi dispiace, mamma. È uscito mezz'ora fa. A volte nella vita bisogna prendere decisioni difficili.